Sì, un po' di spesso. No, non è profondo, ciocchi, ciocchi E' impervio, mince Ah? Impervio Sì, questo è... Oh, andese, si trovi a spettare E poi scazzi un sentiero e non ti ritrovi tutto da un'altra parte Aiuto! Oh, oh! Qui le va si sta? Non è più che T'acchino, non è più che Poi, non è più che No, non è vero Cosa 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 È molto più che è più che Cosa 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 Vabbè lo stai filmando e tu filmando Stolzano, mi un'kia Grazie. Grazie. Grazie.